Sole, cloro e salsedine possono mettere a dura prova i nostri costumi da bagno. Scoprite con noi come lavarli senza rovinarli. Per prima cosa, dopo i bagni in mare o in piscina, occorre sciacquare bene i costumi da bagno con acqua dolce. Una bella doccia veloce e rinfrescante sarà sufficiente per eliminare cloro e salsedine in eccesso, che a lungo andare potrebbero rovinare i capi. Ebbene sì, anche la sabbia è nemica dei costumi da bagno. Prima di passare al lavaggio, quindi, assicuratevi di averne eliminato ogni granello. A questo punto potete procedere con il lavaggio vero e proprio, rigorosamente a mano. Riempite una bacinella con acqua fredda, aggiungete un sapone delicato ed un disinfettante per tessuti. Inserite i vostri costumi e lasciate in ammollo per 15 minuti, strofinando delicatamente per eliminare eventuali macchie. Una volta lavati, strizzateli leggermente per eliminare l'acqua in eccesso e stendeteli al rovescio, evitando però di esporli direttamente al sole. Assolutamente no, lavatrice ed asciugatrice possono rovinare i vostri costumi da bagno. Vietati poi anche detersivi troppo aggressivi, candeggina e ferro da stiro. Grazie a tutti!